Buona bimba Facciamo così, mi metto di qua Una di qua, vieni Facciamo? Buongiorgio Buongiorgio, venga E dopo tocca anche a lei, venga, venga Tirate un po' Tirate un po' Ok Un attimo, un attimo Ok, uno, due, tre Applauso Applauso Buongiorgio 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 e anche noi, però oggi, vi diamo la nostra benedizione. Preghiamo nel nome del Padre, del Figlio, dello Spirito Santo, oh Dio, che ci dai la gioia di inaugurare quest'opera che è stata rinnovata, restaurata e ampliata ed è destinata alla crescita culturale di queste nuove generazioni, qualche quanti vi converranno come maestri e discepoli, ricerchino sempre il vero bene e riconoscono in te l'unica sorgente di verità e di vita, per Cristo nostro Signore. Dio, Signore di ogni scienza, vi sostenga con la sua benedizione. Cristo, unico Maestro, vi insegni le parole di vita eterna. Il Spirito Santo, vi guidi alla conoscenza di tutta la verità e la benedizione di Dio Onipotente, Padre e Figlio e Spirito Santo, discenda su di voi, con voi, vi manda sempre amore. Glorificate il Signore con la vostra vita. Andate in pace. Grazie.